A Gubbio, vittoria ineccepibile, settima in trasferta con dedica speciale di Silvio Baldini a Marco il Tedesco, scomparso mercoledì scorso, e a Paola Mastrangelo che convive con la SLA da 11 anni. Episodio chiave, il rosso diretto all'ex Proietti in avvio di ripresa per il Gubbio, si tratta della quinta espulsione nelle ultime 6 di campionato. Da quel momento in poi non c'è più partita. I biancazzurri sfruttano la superiorità numerica, prima alla rete di Mero, la quarta in campionato, poi l'autogol di Davino con lo zampino di Ferraris e soprattutto l'uscita a vuoto del portiere umbro Venturi. Nel mezzo tre cambi in un'unica soluzione, il passaggio al 4-2-4, fuori Crialese, Tuniov e Merola, dentro Moruzzi, Cangiano e Vergani, che colpisce una gran traversa. In pieno recupero il Gubbio accorcia le distanze con Gabriele Rocchi, rete tuttavia da annullare. Il fuorigioco del centrale umbro, e non solo, è davvero clamoroso. Nel primo tempo non la solita intensità, ma tre limpide chance non concretizzate per cambiare da subito il corso degli eventi. Due a disposizione di Merola, una di Ferraris. Gubbio con 7 assenze, Taurino cambia assetto, si affida al 4-3-1-2 tra le linee Maisto alle spalle di Fossati e dell'ex Dursi. Defezioni di rilievo anche nel Pescara, privo degli squalificati Plizzari e Brosco, oltre a D'Agasso che va in panchina perché non al meglio. I sostituti tutti all'altezza, bene Saio e Moulet schierati per la prima volta dall'inizio, confortante la prova di Tuniov nella ripresa, l'autorevolezza di Squizzato, sontuosa la giocata di Valzania in occasione dell'1-0 firmato da Merola. Dunque i biancazzurri cancellano l'immeritata sconfitta patita in casa col Pineto e ripartono vincendo, come già accaduto dopo l'iniquo e beffardo KO di Pesaro dello scorso 3 novembre. Non è affatto un dettaglio, anzi è sinonimo di tenuta mentale. Finora un tempo non convincente, il secondo col Perugia in casa e la partita di Arezzo dove Plizzari ha salvato più volte porta e risultato, ma anche le ingiuste sconfitte contro Vispesaro e Pineto. Tradotto in soldoni, un campionato da incorniciare nel quale la rosa sta andando decisamente oltre i propri limiti.